Nell'agosto del 1983, davanti ad una folla festante, il presidente del Catania Massimino intona un coro: "Ho un sogno in fondo al cuore, veder giocare Pedrinho e Luvanor". Peccato però che per i tifosi siciliani il sogno svanisca presto. Di brasiliano, come recitava il passaporto, Pedro Luiz Viconte, detto Pedrinho, e Luvanor Donizete Borges hanno davvero poco e di certo non i piedi. Dovevano essere le stelle in grado di regalare al rossoblù una tranquilla salvezza e invece gli uomini di Di Marzio finiscono dritti in Serie B. Pedrinho, terzino atipico, riesce almeno a farsi notare per qualche exploit sotto porta. Luvanor invece, schierato come trequartista, si mostra assolutamente inadatto al calcio italiano. E pensate che qualcuno l'aveva perfino paragonato a Falcao. Entrambi restano alle pendici dell'Etna per altre due stagioni per poi tornare mestamente in patria. Lì di Luvanor si perdono le tracce. Pedrinho invece diventa procuratore, ma il feeling con l'Italia non migliora, anzi. Tra i suoi assistiti arrivati da noi infatti spiccano Edmundo e Luciano, anche se lui ce l'ha spacciato per un certo Riberto.